Sto rapper emergente che continua a dire italiano nei suoi pezzi, nelle sue stories, fa anche dei video che finiscono in televisione e continua a dire italiano, italiani, robe E non mi va bene perché l'ho inventato io, perciò adesso vi lascio la foto di sto tipo e il profilo Instagram dovete tutti quanti bombardarlo Perché non può essere, vi lascio la foto nelle prossime stories Allora visto che mi sono rotto i coglioni di questo affronto, perché comunque è un affronto, italiano l'ho inventato io Regalo mille euro a chi mi dimostra, mille euro ragazzi li metto di tasca mia, a chi mi dimostra che gli sta rompendo il DM Let's go, mille euro ragazzi, adesso tutti a distruggergli il profilo, on slime Lil, Lil Matteo Salvini, rapper emergente Non puoi farlo frate, italiano solo io posso dirlo Con fargli smettere di dire italiano intendo non solo il DM, commenti sotto le foto ragazzi Io adesso vengo a guardare sul profilo se state facendo il vostro lavoro, quindi andate sotto le foto perché vi controllo On gang